La Val Visdende sopra Santo Stefano di Cadore è una delle foreste assolutamente più belle d'Italia, la perla forse, ecco, del Cadore. Dietro di me c'è la regina della Val Visdende, questo abete di oltre 50 metri, un abete peraltro un abete di risonanza. Di questo e di tante altre cose vi parleremo quest'oggi, e poi chiaramente consumatori, parchi e agricoltura, ma soprattutto programma di sviluppo rurale. Sigla. E il programma di sviluppo rurale qua in Val Visdende ha finanziato molte cose, per esempio questa passerella, queste staccionate, le panchine, molte altre cose, e per rendere ancora più bella e importante la Val Visdende, come ci ricorda il Presidente, allora ve lo presento, il Presidente della Regola Campolongo di Cadore è Ruggero Grande Lisse, e poi invece abbiamo anche l'amministratore della comunità, che è Marcello Pomarè, il quale ci spiega un attimo un po' la storia, perché questo è forse il più bel bosco che abbiamo in Italia. È certo il più bel bosco d'Italia, perché con tutti questi abeti che abbiamo qui di risonanza, questi sono alberi di risonanza. Cioè con i quali si fanno gli strumenti musicali. Si fanno gli strumenti musicali, e così è decantato. Abbiamo questa maestosità esemplare di questi boschi. È venuto anche il Papa qua, vero? Qui è venuto il Papa Giovanni Paolo II, che poi ha attraversato anche le montagne, le malghe, dove abbiamo noi la nostra malga. E allora parliamo un attimo, Presidente, di questi interventi. Allora, voi avete fatto le domande sulla misura 227 sulla 125. Questi interventi non sarebbero stati possibili solo con i proventi della regola. Allora, diciamo una cosa velocissimamente: le regole sono una sorta di organizzazione civile, autonoma, che gestisce questi boschi sia dal punto di vista produttivo, perché questi boschi devono essere gestiti, c'è una crescita, i lotti vengono venduti, quindi sono produttivi ma anche da reddito, però vengono mantenuti, quindi c'è questa grande forza, danno reddito, però danno anche bellezza e sicurezza idrogeologica. In Val Visdende si può entrare, si paga, sono 5 euro, però quando entrate poi potete parcheggiare dove si può parcheggiare, certo, e potete godere di questa bellezza. Sicuramente, perché non è solo una roba, diciamo, nostra, la dobbiamo e la diamo anche a chi vive qua, chi vive viene a villeggiare nei nostri posti, e quindi dai funghi ai mirtilli a tutto quello che si vede è fruibile da tutti, non solo dai regolieri. Restiamo nel Cadore, in questo splendore, l'Italia ha tante cose belle, il Veneto ancora di più, ma questa sicuramente è molto particolare. Andiamo a Borca di Cadore a parlare di consumatori. 360 milioni per gli obiettivi agroclimatico-ambientali, più del 30% delle risorse disponibili, è quanto prevede la proposta del nuovo PSR in fase di negoziato a Bruxelles. Prosegue la consultazione sugli effetti ambientali del nuovo PSR Veneto. C'è tempo fino al 25 settembre per inviare le proprie osservazioni. Sono state 313 le domande per accedere agli aiuti del pacchetto giovani del PSR Veneto. I contributi richiesti ammontano a più di 33 milioni. Eccomi qui, Mimmo, un saluto ai telespettatori di Tiratera. Oggi parliamo in questo spazio di tutela dei consumatori, tutti i temi legati ai consumatori. In modo particolare parliamo di pasta, la buona pasta veneta, meritevole sicuramente di tutela. Per farlo nel migliore dei modi siamo arrivati in un piccolo ma importante laboratorio nella provincia di Belluno a conoscere Luca De Corte, che è presidente nazionale della categoria pastai di Confartigianato. Benvenuto. Buongiorno. Luca, complimenti innanzitutto.
tutto. Allora, siamo venuti fin qui per parlare di tradizione, ma parliamo di tutela del consumatore. Soprattutto di tutela, perché in piccoli laboratori come questi, dove innanzitutto la tutela e la verità del prodotto viene fuori. Io credo a tutto quello che ho visto quest'oggi e lo posso testimoniare, però noi dobbiamo tranquillizzare i telespettatori. La differenza dal tuo prodotto a quello in tiratura industriale, senza citare nomi. Sì, soprattutto sono gli ingredienti. Noi lavoriamo, abbiamo un'azienda a chilometri zero, produciamo prodotti a chilometri zero. Noi siamo in collaborazione con delle piccole aziende dove compriamo, ma neanche si può dire comprare, perché è una collaborazione di acquisto e vendita dei prodotti e degli ingredienti, soprattutto della farina. E noi ci produciamo sia la farina e abbiamo una piccola produzione, una pasta stabilizzata a freddo a base di microalga spirulina. Abbiamo messo insieme la tradizione della pasta veneta insieme al futuro della nutrizione. Sentite l'entusiasmo dalla voce del nostro Luca. A proposito di tutela del consumatore, noi ad ogni puntata abbiamo un responsabile delle associazioni che tutelano i consumatori. Quest'oggi è il momento di ADOC. Saluto il presidente per la provincia di Belluno, Renzo Pevedelli. Buongiorno a voi. Che cosa devono fare i nostri consumatori per tutelarsi? Allora, prima cosa, imparare a controllare l'etichetta. Successivamente però devono prestare attenzione non tanto al prezzo quanto a che cosa? Ecco, alla qualità. Questo vuol dire che spesso anche qualche piccolo centesimo in più, però un prodotto locale fatto artigianalmente è quello che fa la differenza. Grazie al presidente della provincia di Belluno di ADOC, grazie al nostro Luca De Corte che abbiamo conosciuto. Noi ci fermiamo qui, ma la trasmissione continua naturalmente. La linea passa a Mimo Vita e quando noi ci ritroveremo vi porterò a scoprire una bellezza del nostro Veneto. Vi porto all'interno del Parco regionale delle Dolomiti d'Ampezzo. E noi adesso ci siamo spostati a San Nicolò Comelico, siamo sempre in Cadore. Vedete questo spettacolo incredibile, ma lo spettacolo incredibile è anche quello della fienagione, perché ci vogliono ormai fortunatamente le macchine per fare un lavoro che è estremamente faticoso, e queste macchine Davide le ha prese, le ha comprate anche attraverso il programma di sviluppo rurale. Sì, buongiorno a tutti. Queste macchine le ho comprate grazie al primo insediamento che ho fatto nell'anno 2011. È stato un progetto molto impegnativo e un progetto che la mia famiglia ha intrapreso oltre 12-13 anni fa qui a San Nicolò Comelico. L'azienda è stata potenziata grazie a questo primo insediamento che mi ha dato l'opportunità di ingrandirmi. Voi avete fatto tante cose, no? Grazie al programma di sviluppo rurale, quindi acquistato una stalla, preso delle vacche e poi i mezzi per lavorare i terreni, attrezzi, c'è un agriturismo, anzi due, avete delle iniziative. Ecco, tutto questo, appunto, questo dinamismo per valorizzare quello che avete. E lavorare in agricoltura in montagna è un mestiere faticoso, difatti come potete vedere alle mie spalle le pendenze sono ampie e servono per l'appunto mezzi all'avanguardia per poter, diciamo, avere un come si dice, binomio tra quella che è l'economicità dell'azienda e quella che è per l'appunto la capacità produttiva che bisogna avere, in quanto bisogna avere produzioni per vendere, bisogna avere tanto latte, avere tanta produzione e per l'appunto i mezzi che dobbiamo avere, le strutture che dobbiamo avere devono essere all'avanguardia per forza. Benissimo, allora grazie a Davide Costan che ci ha raccontato tutto questo. Adesso vediamo un attimo uno spot del PSR, così ci dice cosa dobbiamo fare per poter avere e in qualche maniera accedere a queste opportunità, e poi restiamo qui, andiamo a Cortina dove c'è il Parco regionale delle Dolomiti d'Ampezzo e lì Claudio De Stefani intervisterà il direttore. Adesso il PSR. Aumentano le risorse di 150 milioni di euro. Per i nostri investimenti aziendali 800 milioni di euro. Per le start-up agricole dei giovani 150 milioni. Finalmente aumenta l'indennità per gli agricoltori di montagna. Agevolazioni economiche per agriturismi, fattorie didattiche e sociali. Più futuro! Eccoci qua, amiche e amici di Tiraterra, nella parte conclusiva della nostra trasmissione. Noi vogliamo parlarvi delle bellezze naturali del Veneto, in modo particolare dei parchi, e per farlo quest'oggi sono arrivato poco lontano da Cortina d'Ampezzo, esattamente mi trovo a Malga Larietto, accanto a Michele D'Apozzo che è direttore del Parco Dolomiti d'Ampezzo. Buongiorno. Buongiorno direttore. È corretto dire che il
parco è di tutti, ma forse ci sono delle regole? È corretto dire che ci sono delle regole, infatti a Cortina, come nel resto del Cadore del Comelicon, l'Alto Bellunese, sopravvive ancora questa antica istituzione delle regole, che è un consorzio di tutte le famiglie viventi nel paese per la gestione collettiva, comunitaria dei beni silvopastorali, cioè dei boschi e dei pascoli. Senta direttore, che cosa c'è di bello, affascinante da vedere in questi luoghi? Le Dolomiti d'Ampezzo sono tutte di straordinaria bellezza, tanto che sono patrimonio UNESCO, patrimonio dell'umanità, sia alle alte quote per le forme di incredibile bellezza delle rocce e delle montagne, sia per il patrimonio naturalistico, quindi boschi, praterie, torbiere, che abbiamo a quote più basse. E anche qui si può praticare un certo tipo di turismo. Certo, noi siamo apertissimi al turismo disponibile a un minimo di fatica, quindi escursionistico, ciclistico, anche sciistico, sci nordico, ciaspe d'inverno. Senta, io sono arrivato al termine di questa nostra puntata, la ringrazio per la sua disponibilità, spero di ritrovarla a parlare ancora di tanta bellezza, speriamo di trovare anche un po' di sole, oggi siamo stati un po' sfortunati. Grazie a Michele D'Apozzo, saluto Mimmo Vita che con me ha condotto Tiratera e rinnovo l'appuntamento per la prossima trasmissione. Arrivederci.